In Italia esiste il neutro. A qualcuno potrà sembrare strano, ma Milano non è più maschile di Roma. Bologna non è più femminile di Palermo. Il mercato è maschile quanto la borsa. La sessualità è femminile quanto il sesso. La personalità è maschile quanto il genere. L'identità è femminile quanto l'individuo. Lo Stato è femminile almeno quanto la Repubblica è maschile. La Camera è maschile almeno quanto il Senato è femminile. Motociclo non è più maschile di motocicletta. Macchina non è più femminile di veicolo. La gamba non è meno maschile del braccio. Il Belgio non è meno femminile dell'Inghilterra. La pallacanestro non è più femminile del tennis. Il flauto non è più maschile della tromba. La democrazia non è più femminile della dittatura. Il podestà non è più maschile della dignità. Tutti siamo anche entrambe le cose, o forse qualche altra cosa ancora. In italiano esistono i neutri e non c'entrano più di tanto con i maschili o con i femminili che eventualmente vivono una loro vita indipendente. In Italia esiste il neutro, circostanza che forse a qualcuno è sfuggita. Non è obbligatorio sentirti dire per forza che sei una maschio o un femmina, magari anche entrambi o anche nessuno dei due. A me piace esistere e forse anche ad altre piace essere così.